Ciao a tutti e bentornati sul mio canale, oppure benvenuti se questo è il primo video che guardate qui sul mio canale. Io mi chiamo Lucrezia e sono un'insegnante di italiano per stranieri. Allora, oggi studiamo o ripassiamo il periodo ipotetico. Che cos'è il periodo ipotetico? È una struttura che usiamo per fare ipotesi e questa struttura è formata da due frasi, una frase principale e una frase subordinata. Abbiamo appena detto che usiamo il periodo ipotetico per fare ipotesi. Dove troviamo quindi l'ipotesi nella struttura? La troviamo nella frase subordinata, quella che è introdotta da se. Invece, nella frase principale troviamo la conseguenza dell'ipotesi. Il periodo ipotetico è sempre strutturato in questo modo. Una frase principale che contiene la conseguenza dell'ipotesi e una frase subordinata che contiene l'ipotesi e inizia sempre con se. Questo che vedete sulla lavagna è un periodo ipotetico di primo grado, cioè quello della realtà. Se mi telefoni, non rispondo. Quindi in questo caso il tempo del periodo ipotetico è il presente indicativo, sia nella frase principale sia nell'ipotesi, nella frase subordinata. Il periodo ipotetico di primo grado della realtà è molto semplice dal punto di vista dei tempi verbali, perché possiamo trovare presente presente, oppure presente futuro, oppure futuro futuro, oppure futuro imperativo. Quindi, per esempio, posso dire se mi telefoni non rispondo. Se mi telefoni non risponderò. Se mi telefonerai risponderò. Se ti telefono rispondi. Questi sono tutti i casi del periodo ipotetico di primo grado, quello della realtà. Quindi abbiamo varie opzioni, però è il periodo ipotetico più facile perché usiamo tutti i tempi dell'indicativo, presente e futuro e poi l'imperativo. In italiano abbiamo anche altri due periodi ipotetici di secondo grado e di terzo grado. Quello di secondo grado si chiama della possibilità. Significa che è un'ipotesi possibile che può succedere nella realtà. Qui dal punto di vista grammaticale dobbiamo fare uno sforzo in più perché il periodo ipotetico di secondo grado dobbiamo costruirlo con il congiuntivo imperfetto nell'ipotesi e il condizionale presente nella conseguenza. Quindi congiuntivo imperfetto nella frase subordinata, condizionale presente nella frase principale. Quindi per esempio manteniamo lo stesso esempio. Se tu mi telefonassi, io non risponderei. Oppure io non risponderei se tu mi telefonassi. Possiamo anche variare l'ordine delle due frasi, però il congiuntivo imperfetto deve sempre stare nella frase che inizia con se. E nel caso del periodo ipotetico di secondo grado abbiamo solo questa opzione. Vediamo ora il terzo e ultimo periodo ipotetico, che è quello dell'irrealtà, cioè stiamo facendo delle ipotesi non reali perché sono al passato e quindi non possiamo cambiare il passato. In questo caso i tempi verbali sono congiuntivo trapassato nell'ipotesi, quindi nella frase che inizia con se, e poi possiamo scegliere tra il condizionale presente o passato nella frase principale in base a quello che vogliamo dire. Quindi, per esempio, se Cristina in passato
avesse studiato lo spagnolo, ora potrebbe usarlo per lavoro. Quindi, se Cristina in passato avesse studiato lo spagnolo, ora potrebbe usarlo per lavoro. Quindi vedete che è un'ipotesi, ma non è realizzabile perché stiamo parlando del passato. Quindi come possiamo commentare? Possiamo commentare che è un peccato che Cristina non abbia studiato lo spagnolo in passato. Quindi sono ipotesi irreali proprio perché sono nel passato e non possiamo cambiare il passato. Vediamo l'altra opzione per costruire il periodo ipotetico di terzo grado. Nell'ipotesi, cioè nella frase subordinata che inizia con se, c'è sempre il congiuntivo trapassato. Ma nella frase principale, quindi nella conseguenza, possiamo usare il condizionale passato. Quindi trasportare la frase ancor più nel passato. Per esempio, se in passato avessi vinto alla lotteria, avrei prenotato una vacanza lunga 3 anni. Un esempio. Quindi è tutto nel passato, non possiamo cambiare nulla. Non ho vinto alla lotteria e quindi non ho prenotato una vacanza lunga 3 anni. Queste sono le combinazioni per il periodo ipotetico. Ne abbiamo 3 in italiano. Il periodo della realtà, primo grado, della possibilità, secondo grado, dell'irrealtà, terzo grado. Quindi, in base a quello che noi vogliamo dire e al grado di realizzabilità dell'ipotesi, dell'azione, scegliamo tra questi 3 periodi ipotetici. Allora, questo era giusto un ripasso per rinfrescare la memoria, ma se voi volete approfondire, io vi lascerò nella descrizione qui sotto il link a 3 video separati che ho fatto in passato. Ho fatto un video sul periodo ipotetico di primo grado, uno sul secondo grado e un terzo sul terzo grado, quindi se volete sono sul canale. E poi vi rimando anche al mio libro di grammatica, troverete il periodo ipotetico nel capitolo 40, con anche tutti gli esercizi. Questo è tutto per oggi. Vi ringrazio per aver seguito questo ripasso e noi ci vediamo nel prossimo video. A presto! Ciao!